ricordi sbocciavano le viole con le nostre parole. Non ci lasceremo mai, mai. Vedremo lei e risentiremo lui e poi immagineremo lui ascoltando però lei. Suggestioni da Cantando Fabrizio De André, l'album e omonimo spettacolo che nel decennale della morte viene dedicato al grande cantautore genovese dalla trevigiana Laura Ivan, storica voce del Nilo Blu, cresciuta ascoltando Faber grazie ai vecchi 33 giri che suo padre metteva sul giradischi. Fa parte della nostra cultura e tutti lo amano tantissimo. Oltretutto ha cantato talmente tante canzoni, ognuno può trovare un proprio repertorio tra le canzoni di Fabrizio De André. Io ho trovato questo che lo sento molto mio. Con la chitarra a 7 corde di Massimo Zemolin e la batteria di Davide Ragazzoni, musica e parole di De André versione Ivan risuoneranno venerdì 4 settembre alle 20:45 al Teatro Eden di Treviso. C'è da dire che abbiamo cambiato gli arrangiamenti anche molto rispetto all'originale, quindi sono stati adattati per la voce femminile e questa è una cosa che non si sente spesso, soprattutto per quanto riguarda De André. Ma niente sovraincisioni, nessun abuso di edit. Il concerto, come il CD, promette la massima autenticità. Al di là del progetto, che è straordinario, proprio della sonorità, l'idea di questa musica reale suonata da musicisti reali. Sarà come chiudere gli occhi e sognare lui e poi riaprirli per applaudire lei.